Allora, ritorniamo a noi. Una cosa che secondo me è bene sottolineare, perché più che mai, perché adesso ricorre anche il centenario, ma perché è estremamente interessante, che con il soggiornare negli hotel, nelle vostre strutture, c'è la possibilità di avere delle visite molto interessanti, musei, fino ad arrivare al Museo di Trento, forti. Spieghiamo un attimo questa cosa qui, perché secondo me è molto bella, molto utile e interessante, tra l'altro, perché è quella classica alternativa alla giornata un po' così con il tempo, oppure che uno non ha voglia di affaticarsi, camminare perché ha fatto già tanto il giorno prima o pensa di fare altrettanto il giorno dopo, si dedica alla cultura e secondo me è bella. Sì, infatti va ricordato innanzitutto che la nostra posizione è strategica da dovunque parte arriviate, infatti il nostro slogan è vicini da non crederci, quindi arrivate comodamente dalla Val d'Astico o piuttosto all'uscita di Rovereto, quindi è tutta autostrada tranne l'ultimissimo tratto. Questo fa sì che poi, come dire, la possibilità di muoversi una volta arrivati sull'Alpe Cimbra sia veramente molto ricca, perché abbiamo a circa 20 minuti sia Rovereto che Trento, Rovereto con il Marte, che è il Museo di Arte Contemporanea, che ospita sempre delle mostre di grande valore internazionale, il Muse, che è stato aperto un anno fa, un museo bellissimo ancora una volta per i bambini, anche per gli adulti, fatto da Renzo Piano, e quindi un oggetto che vale la Che si pena. trova sempre? Che si trova a Trento. Trento. A Trento abbiamo il Castello del Buon Consiglio, ma ai piedi proprio di Folgaria abbiamo anche Castel Beseno, per poi salire sull'Alpe Cimbra, dove abbiamo le 7 fortezze della Grande Guerra, di cui leader è Forte Belvedere, e per la prossima estate dovrebbe essere conclusa anche la ristrutturazione del Forte di Luserna, un altro colosso della Grande Guerra. Ovviamente vicinissimi ad Asiago, perché siamo a 30 minuti da Asiago, quindi soprattutto per i cultori della Grande Guerra, da Folgaria Ecco qua, ad qua vediamo delle Asiago, immagini molto all'Ortigara, suggestive. credo che ci sia veramente tutto quello che si può vedere. Ricordiamo che questi sono i luoghi in cui effettivamente la guerra è stata combattuta, insomma, quindi senza anche qui togliere nulla a nessuno, ci sono altre zone dove le pallottole le sentivano da lontano, insomma, ed erano quelle. Che forte è? Belvedere. Forte Belvedere, che che tra l'altro è un museo multimediale, quindi anche qui un'esperienza, perché vengono riprodotti i suoni, le voci, molto bello, quindi è un'esperienza, un modo interattivo di capire come questi soldati hanno vissuto purtroppo le loro lunghe giornate in questi luoghi, no? Quindi per poi arrivare ad Asiago, che dicevo è a 30 minuti, ma si può scendere anche a Levico e Caldonazzo, che è ancora a 20 minuti, quindi veramente in una settimana sicuramente non si riescono a vedere tutte le cose, per poi arrivare anche, come dire, ad altri tipi. Questa è Basetuono, che è un'eccellenza, abbiamo superato un record veramente quest'estate di visite, un'ex base NATO che è stata recuperata. Anche qui c'è un museo dove viene mostrato dai nostri esperti quella che era la vita all'interno della base ai tempi della guerra fredda, ed è una base unica nel suo genere. Ah, quindi vale la pena di essere vista, insomma, Sì, sì, e tra l'altro anche d'inverno con le ciaspole, devo dire che è uno dei luoghi, perché poi vedere si arriva da Passo Coe, si arriva comodamente con le ciaspole, dove poi c'è neve, consentendo il lago di Passo Coe, questi missili, quindi insomma un ambiente un po' particolare. I missili sommersi dalla neve come l'inverno scorso, insomma, erano piuttosto suggestivi. La rete della recinzione che sporgeva tanto così. Sì, sì, molto bello, anche lì è una grande piana, quindi insomma con le ciaspole per esempio ci si muove bene, ma poi da lì si va verso Malgamelegna, ci sono tutte le escursioni. Tra l'altro vi stiamo preparando, e ve lo promettiamo, quest'anno sarà pronto prima di Natale, un bellissimo libricino con tutte le escursioni dedicate alle ciaspole, e quindi sarà anche sul sito alpecimbra.it, quindi da casa potrete studiare la difficoltà,
difficoltà di questi percorsi e anche dove si trovano. Ma perché insomma. poi effettivamente con la neve, quest'anno poi abbiamo avuto, cioè l'anno passato una stagione Sì. con la neve Era quasi impossibile mantenerli tracciati. Esatto, e forse forti di queste le persone erano un po' così impaurite perché siete che qualcuno non nella vostra zona in generale si è perso, ha avuto esperienze un po' ansiogene. Invece sapere che sono percorsi monitorati, che sono controllati, verificati, dà tranquillità, cioè sai che fai un tracciato, che qualche segnale c'è, insomma compatibilmente col tempo, perché è ovvio che se viene una nevicata il giorno prima penso che sia difficile, però Sì, sì, poi diciamo che la nostra è una montagna che è implicitamente più sicura di altre, ovviamente non è sicura in assoluto, beh, la qui la montagna va nostra guida, rispettata. però come dire, ha dei pericoli molto contenuti proprio perché non siamo altissimi, non c'è molta roccia, cioè la maggior parte dei percorsi poi si svolgono su quelli che d'estate sono gli alpeggi, sono i grandi prati, quindi anche semplicemente seguendo le orme degli altri, se proprio non voglio seguire, perché poi chi ciaspola, no? Più o meno esperto, almeno quello che io ho notato, è che non ama andare proprio dove gli viene messa la freccia, cioè la bellezza delle ciaspole è andare dove c'è la neve fresca, capito? Dire provo ad andare di lì dove non c'è andato nessuno, no? Ecco, nel osare questo pochino in più, esatto, poi Elena ha provato la forra del lupo invernale sulle ciaspole, quindi insomma può dire di aver fatto una delle cose estreme, insomma, con 1,5 metri di neve e visto che insomma tutto sommato... Sì, però bisogna sempre raccomandare, secondo me, seguire la guida, questo la persona assolutamente, esperta, perché però altrimenti si rischia veramente... Questo si rischia, però diciamo ecco, che il fattore rischio comunque è come d'estate in cui si può andare anche da soli, perché essendo un alpeggio comunque è una montagna, è una delle montagne più tranquille. Esatto, è una delle senza montagne dubbio. più tranquille. Dopo passiamo ad altri elementi. Io mi collego alle mail che arrivano dai nostri telespettatori, per cui cerco di cogliere alcuni aspetti che mi avevano incuriosito di alcune osservazioni. Mi parlavano della cultura cimbra e se c'era un qualcosa che la valorizzava, se la portava in luce, cosa resta di questa cultura cimbra, perché effettivamente voi vi siete chiamati Alpe Cimbra e fino a ieri eravate tuttora conosciuti come Folgaria, Lavarone e Luserna. Certo. Quindi all'esperto di cultura cimbra. Ma diciamo che la cultura cimbra come dire, è sempre stata presente. Ecco, io ricordo sempre, ad esempio, il mio cognome Rech è un cognome cimbro, che come dire, ha una matrice tedesca ben evidente, come il 95% dei toponimi presenti sull'altopiano è sicuramente di matrice cimbra. Oggi il cimbro è parlato a Luserna ed è parlato come prima lingua. Hai parlato proprio il cimbro. Lì sostanzialmente non vi è possibilità di arrivare a Luserna e sentire parlare l'italiano. Loro parlano il cimbro come lingua corrente. Poi è chiaro che ovviamente conoscono l'italiano, ma quando parlano la lingua italiana c'è questa, come dire, immancabile cadenza tedesca quasi nel parlarlo. Quindi cimbro assomiglia un po' a un... È un tedesco antico. Sì, un tedesco antico che si è parlato per secoli sul nostro territorio. Perché era una zona chiusa comunque. Era una zona abbastanza chiusa, ma comunque all'interno di un'area, quella della colonizzazione tedesco-cimbra, che si estendeva fino a tutta la Lessinia, ma anche tutto il territorio di Asiago e i 7 comuni. Non a caso, appunto, quando si va ad Asiago si trovano ad esempio i cartelli in doppia lingua, piuttosto che Rozzo-Roana, insomma alcuni comuni che hanno mantenuto tutta una serie di cose. Oggi dove la ritroviamo? La ritroviamo sicuramente nella lingua di Luserna, nei cognomi, nei toponimi, al catasto, dappertutto, ma anche, come dire, in una nostra ricerca e nostra intenzione anche di recuperarlo, di mantenerlo vivo, ma non solo come slogan turistico, ma anche proprio per una sorta di recupero identitario di un territorio che proprio per via anche delle guerre ha in qualche modo rischiato di perdere determinate interconnessioni tra un'epoca e l'altra, perché lo stravolgimento generato ad esempio dalla Prima Guerra Mondiale comportò per il territorio di Folgaria, Lavarone e Luserna un cambio di nazionalità, che non è cosa di poco conto. Insomma, fino al 18 era impero d'Austria, dal 18 in poi è diventato Regno d'Italia, insomma, no? Quindi come dire, per i nostri abitanti che comunque avevano sempre vissuto questa
questa atmosfera di frontiera, quindi dove le interconnessioni tra Italia e Impero Austro-Ungarico erano comunque presenti e forti, ma era anche soggetta moltissimo al conflitto nazionalistico. Ecco. Quindi questa questione del cimbro è anche una nostra fronte interno, possibilità anche di un recupero identitario. Quindi Sentito questo dalle è molto persone. sentito, ma ovviamente non apprezzato da tutti al 100%, ma è un po' così, insomma, no? su queste cose. Ecco, a Luserna è bello, soprattutto d'inverno, perché loro hanno mantenuto anche proprio, lo fanno sia per i turisti, ma lo fanno anche per loro. Hanno tutta una serie di iniziative legate, ad esempio, all'atmosfera natalizia, ma mi viene in mente principalmente il fuoco di marzo, che è il fuoco che bruciano, fanno questa grande catasta di legno e danno fuoco, che è diciamo un esperimento propiziatorio che dovrebbe augurare, diciamo, una buona estate. Sì, no, sto leggendo i messaggi, intanto li ascolto assolutamente, dopo li leggiamo insieme. Ecco, che è un elemento propiziatorio, diciamo, per l'augurio di una buona estate, che una volta voleva dire per diciamo, i nostri antenati avere, come dire, visto che si viveva di agricoltura, esatto, di allevamento, eccetera, all'agricoltura. voleva dire augurarsi di fare buoni raccolti, eccetera, perché No, insomma, infatti questo è molto interessante, quindi un recupero anche delle tradizioni. Esiste un museo, c'è qualche cosa? Beh, nel centro di Luserna trovate aperto pressoché tutto l'anno il centro documentazione. E allora esiste la risposta alla domanda che era stata fatta. Che è un museo dove non si scopre soltanto la cultura cimbra, ma anche in generale la fauna e la storia dell'Alpe Cimbra. Quindi trovate dentro una bella esposizione anche di animali. C'è attualmente una mostra sulla Prima Guerra Mondiale, proprio in occasione del centenario, e per i più appassionati è anche a vostra disposizione l'Istituto Cimbro, che quello è un ente pubblico di ricerca sulla lingua cimbra. Ecco. Infatti, chiedevo un messaggio, c'è l'orso. C'è l'orso cimbro. L'orso cimbro? Beh, il nostro territorio fino ai primi del Novecento era abitato dagli orsi, diciamo tardo Ottocento. Abitato addirittura? Sì, assolutamente. Poi, come dire, come è accaduto in gran parte della montagna italiana, l'orso è scomparso ed è stato in Trentino introdotto, ma non vorrei, come dire, ovviamente introdurre un argomento un po' scomodo, però è stato introdotto qualche anno fa con un importantissimo progetto europeo di reinserimento degli orsi. Noi abbiamo avuto una visita di un orso qualche mese fa, diciamo che è stato con noi un po' tutta l'estate sull'altopiano, diciamo, l'avete pagato del Vezzene, eccetera, ed era un po' birbante, ecco, diciamo così, era abbastanza, ecco, gli allevatori non è che hanno avuto proprio una convivenza così, però come dire, ci tengo a precisare, questo lo dico, ma forse anche la guida può aggiungere qualcosa, che, come dire, la presenza dell'orso come dire, è una presenza che non ha mai dato problemi, diciamo, ma poi, poverini, gli animali in genere scappano ecco. all'odore dell'uomo e hanno più paura che altro, che do conferma anche a lei. No, penso che magari le domande sono venute dal fatto che si era parlato, no, in Asiago, che c'era questo orso che vagava, e la curiosità di base, vabbè, c'è, uno diceva faccio la vista. È sempre lui. È sempre lui. È lui. Sembra che però sia spostato, sembra che sia adesso ad Asiago comunque. Bene. E la curiosità, ovvio, magari dice ha visto l'orso, faccio la foto, c'è, no? No, io non l'ho ancora visto, spero di incontrarlo, non troppo da vicino, però... E gli appassionati della montagna hanno questa speranza. Sono andato proprio a fare una gita quest'estate in Val d'Ambiez, dove dicono che ce ne siano 8 stanziali, e col binocolo, dove c'erano i maricamossi, controllavo adesso, perché era anche su un sentiero, diciamo, pochissimo frequentato, speravo di vederlo. Niente. Come dicevo, non vedermelo faccia a faccia, però, perché secondo me è un animale che siccome per l'uomo non crea problemi, perché di solito scappa. Io ho un amico che se l'è trovato a 3 metri, che stava facendo allenamento stava correndo, ha detto che ha girato l'angolo di una baita in Val d'Ambiez proprio. Lui si è fermato, però l'orso è scappato via come un rastro. Dice, sono rimasto impressionato dal fatto della velocità. Dice, se
invece che scappare ti corre dietro, però è un animale come tutti gli animali selvatici, scappano. Ecco, andiamo in pubblicità, visto che ci siamo, la pausa animali, cioè la parentesi animali, che animali si possono vedere? Perché abbiamo accennato a... Ma animali, diciamo con che dovuta. muovendosi con le ciaspole è un po' difficile, per bene o male fai un po' di rumore. Camminando si vedono animali. Cioè sì, diciamo che quelli che hai la garanzia di vedere sono i camosci. Il camoscio è anche un animale curioso, perciò ti controlla, dove vai, ti fa vedere. Il capriolo è un po' più schivo, o hai la fortuna di arrivarci vicino che non sei accorto, allora lo vedi, e se no è un po' più difficile. È più facile vederlo girando in macchina. Però se andando a Luserna ci sono i caprioli. La volpe, stesso discorso, la volpe capita spesso di vederla di notte tornando dopo le ciaspolate in notturna, quando esci dal ristorante e torni a casa verso mezzanotte, facile trovare la volpe che attraversa. Mi è capitato comunque di vedere la lepre bianca, passacue, una volta, di giorno, cosa abbastanza strana. Una volta sempre passacue un'aquila, che era posizionata in cima a un larice, secondo me teneva d'occhio, c'era tanta neve, teneva d'occhio se qualche animale usciva dal fozzo del bosco e c'è partita sopra la testa. Bellissimo. A 5-6 metri sopra la testa, uno spettacolo, peccato. Sto leggendo il messaggio, Basettuomo, che bella passeggiata, l'ho fatta quest'estate con i miei bambini che erano incantati. Quando aprono gli impianti, Tony da Padova, dopo lo diciamo, così finisca pure. Ecco, e quindi quest'aquila è stata uno spettacolo, peccato che hai sempre la macchina fotografica nello zaino o devi aprire. Però sì. Bello, bello. È bello. L'incontro con un animale in montagna è fantastico. Infatti no, per quello dicevo che adesso è un'emozione fortissima. Sì. Cioè, io sono stato in montagna ieri sul versante Vigolana che dà verso l'altipiano alla Vigolana, un camoscio a 10 metri dal sentiero ha solo girato la testa per seguirci noi che stavamo salendo, non si è mosso dal sesso dove era, proprio ci ha tenuto sotto controllo, non è scappato, però è bellissima, una bella femmina di camoscio. Che tra l'altro proprio l'aquila, che è uno degli animali diciamo più gloriosi della montagna, no? Anche perché ha questo fare da reale proprio, tutta la zona che va da Luserna a Folgaria, compresa la Vigolana, è comunque una zona che ha un alto tasso di nidificazione, perché perché l'aquila nidifica spesso e volentieri in basso, perché le prede le caccia in alto e poi plana e va giù. E noi abbiamo, come dire, una numerosità di nidi abbastanza elevata, quindi non è che vedere così raro. Ecco, così raro. È chiaro che però l'aquila è uno di quegli animali che è intelligentissimo, cioè non è che sta lì tanto a aspettare te che fai una foto. L'aquila che ho visto, l'unica, avevo 10 anni ed era a Fondo Piccolo camminando, fuori stagione, e mi ricordo, è stata l'unica che l'ho vista là in zona. Pubblicità subito, poi diamo la risposta anche al signore da Padova che chiede quando aprono gli impianti, domanda fondamentale, cui ci siamo dimenticati di dare una risposta, tra poco.